E mentre eravamo in pubblicità, intanto le nostre maschere del West sono entrate perché faceva anche freddo. Ormai io sono abituatissima perché abbiamo uno zombie che si allarga, ma lo lasciamo camminare, noi fate finta di niente, è solo giovedì grasso. Aiuto! Allora, buonasera, abbiamo un nostro giornalista che in realtà è stato reclutato sul campo. C'ha il microfono? Sì, eccolo qua. Gabriele, sì. Allora, lei è consigliere in realtà in comune a Ponte San Nicolò. Delegato agli eventi e alle manifestazioni a Ponte San Nicolò. Giornalista reclutato sul campo. Lo zombie ha scelto una ragazza decisamente meravigliosa perché è l'angelo di Venezia, del Carnevale di Venezia. Trattamela bene però, Coi guanti. Coi guanti. Lei è senza microfono, zombie, si ricordi, glielo passo se me lo tratta bene però. Allora io volevo dire che la ragazza qua mi ha rapito il cuore, non sono capace di stare distante. Comunque sì, non la sciuppo, va bene. Bravo, bravissimo. Allora prego, mi diceva com'è? Era freddo intanto fuori, abbiamo chiuso questa prima attività folcloristica e siete entrati al caldo. Sì, assolutamente, direi che anche il clima è non sicuramente più agevole. No, adesso stiamo esagerando, devo fare da arbitro, prego. Allora, siete entrati al caldo, vogliamo parlare anche del Carnevale di Rio? Perché assolutamente, Ponte San Nicolò ha un vicino di casa che si chiama Rio e vuole fare un altro tipo di carnevale. Assolutamente, una delle caldo. nostre frazioni appunto si chiama Rio e proprio insomma, no, Rio di Ponte San Nicolò per l'appunto, ma non ci manca la voglia di far festa e non ci manca la voglia di far carnevale. L'unica cosa che ci manca in febbraio è appunto l'estate di Rio. Quando di sarà Janeiro. Quindi questo carnevale? Il 12 luglio, domenica 12 luglio, riproporremo una nuova attività e il carnevale, la prima edizione del Carnevale di Rio di Ponte San Nicolò. Quindi il 12 di luglio segniamocelo, ci risentiremo magari strada facendo per ricordarlo a casa, ma ci sarà un carnevale estivo che ricorderà il carnevale di Rio de Janeiro, in realtà fatto a Padova, nel comune di Rio, di Ponte San Nicolò. Allora, Assessore, parlavamo di iniziative, abbiamo parlato di Venezia, ci siamo collegati con Padova, abbiamo visto come i commercianti siano protagonisti del territorio, perché sono i primi a volere un territorio sicuro e sano, perché è un territorio attivo, è anche un territorio sicuro dove la gente gira, allora veramente questo centro storico può diventare un centro commerciale all'aria aperta. Un centro commerciale naturale e la sinergia proprio appunto, la volontà anche di questi negozianti di rimboccarsi le maniche nonostante questa crisi, ogni giorno di tirar su le serrande, davvero anche come amministrazione sono davvero un ottimo esempio. Mi scuso anche con lei, ci sono questi zombie indisciplinati questa ma sera. è giusto così, un po' di allegria certo. È più che giusta. E in questo senso quindi noi per andare un po' incontro anche a tutte le esigenze delle famiglie, dei giovani, di tutti, la sinergia anche delle agevolazioni dei trasporti, dei parcheggi è fondamentale, quindi come abbiamo fatto per il Natale. Ci racconti cosa avete messo al servizio del cittadino per vivere la città, magari risparmiare qualcosina, questi parcheggi a volte è fondamentale, quindi proprio già da domani per tutto fino a domenica i parcheggi per esempio dei capolinei a nord, Pontevico d'Arzere e Guizza, quindi al sud, sono gratuiti. Il parcheggio Boschetti avrà una tariffa forfettaria dalle ore 14 in poi a 3 euro, quindi dopo la prima ora che rimane ad 1,70 euro, dalla seconda in poi fino a tarda notte sarà a 3 euro. Ricordo che vicino al parcheggio appunto di Boschetti c'è quell'area Eremitani dove a Natale c'era Babbo Natale, io con i miei bambini l'ho frequentato moltissimo, adesso invece avete altre iniziative, dovremmo avere anche delle immagini dell'apertura, per cui lo si vede ancora un po' chiuso in apertura perché tra oggi e domani diciamo dovrebbe esserci l'avvio. Sempre per rivitalizzare tutte quelle aree dimenticate, quindi visto il successo che ha avuto Piazza Eremitani, che è veramente tornata a vivere, quindi l'abbiamo tolta dal degrado che regnava, è diventato il paese dei balocchi per Carnevale, quindi un'area veramente bellissima di Luna Park con molte attrazioni per i bambini, per le famiglie, per i giovani, un'area con una serie di casette, 5 casette che vendono, somministrano alimenti tipici del Carnevale, quindi frittelle, grani. Eccolo qua, lo vediamo in fase di apertura, quindi ancora senza bimbi, ma sicuramente verrà apprezzato. Quasi ultimato. Un parco avventura, vedo, bello. Sì, molto bello, le moto d'acqua, i trampolini, insomma di tutto di più.
e una parte anche dedicata allo street food, dove verranno appunto venduti il baccalà, il polpetti, insomma tutti i prodotti nostri tipici, ecco. Oltre a questo, quindi il servizio di trasporto, i biglietti importantissimi di autobus e tram, la cui validità del biglietto singolo dalle ore 14, non più valido 75 minuti, ma sarà valido fino alla sera, così come il biglietto della famiglia, il biglietto famiglia che da 3 ore lo portiamo ad una validità per tutta la durata della giornata. Quindi chi vuole vivere la città può recarsi in Padova utilizzando i mezzi pubblici, prende un solo biglietto, va, torna senza problemi di orario. Dalle ore 14 biglietto singolo con validità fino a 4 ore, mentre il biglietto famiglia da 3 ore invece avrà una validità per tutto il giorno, quindi sono sicuramente agevolazioni importanti per tutti. Io vedo un cowboy là dietro che fa finta di sparare, venite qua davanti tutti e tre, 1, 2, 3, perché vorrei sapere se ci andate voi in piazza Remitani, avanti avanti. Eccolo qua, se funziona il microfono come ti chiami? Enrico. Enrico, sei un cowboy? Sì. Ma è un nome particolare? Sì, Piccolo Diavolo. Piccolo Diavolo, meraviglioso. E qui abbiamo? Riccardo. Riccardo, e tu sei grande diavolo? No. No? Però qua a Salsiccia West vedo sul cappello, siete tutti marchiati, tu il cappello ce l'hai? Ce l'ho qua dietro. Bravissimo, e qui invece chi abbiamo? Fabio. Ma chi è lo sceriffo qua? Io. Io sono bandito. Io sono bandito. Il buono, il brutto e il cattivo. Non può essere Gran Ciccione, sei uno zombie secondo me. Allora, com'è stato stare sul carro? Voi eravate sul carro o eravate giù e facevate i balli? No, io ne ballavo, lui ballava, io e lui andavamo in giro col monopattino. Beh, direi che nel West il monopattino è d'obbligo, assolutamente. Senti, ma voi ci andate agli Eremitani, ci sono le giostre, dovete convincere i vostri genitori a portarvi. Là dietro mia mamma. Dov'è la mamma? Qual è la mamma? Eccola qua, noi andiamo, vieni che convinciamo la mamma subito. Signora, io le porto il microfono, stiamo facendo impazzire la regia. Eccola qua, signora, ma li portiamo questi bambini agli Eremitani? Ma certo, ma no col monopattino perché è tanta strada. Però prendiamo l'autobus, anche col carro, se quello del carro è proposto a venire. Bisogna convincerlo. Bambini, allora voi se volete state seduti sui gradini vicino a me. Se no tornate dietro, dove preferite? Sei qua con me tu? Allora ti lascio il microfono, quando qualcuno vuole parlare tu glielo porti, va bene? Perfetto, bravissimi tutti qua. Allora, Eleonora Mosco, abbiamo già tre ragazzi che hanno detto che ci saranno assolutamente, quindi 3 prenotati in prima fila. Quando andrete agli Eremitani voi dovete dire: ho parlato con l'assessore Mosco e quindi devo entrare per primo. Anche perché ci sono i laboratori delle maschere, i truccabimbi, non solo in piazza Eremitani ma anche via Verdi, piazza Cavour, via Roma, quindi davvero tante iniziative, i funamboli, ecco, che lasceranno a bocca aperta davvero tutti. Certo, quindi da questa sera noi stiamo scherzando ovviamente perché è giovedì grasso, però Sindaco è importante che il territorio sia vivo, il settore termale, l'area poi di Montegrotto, di Abano, quindi tutta la parte dei Colli Euganei è sicuramente un'area preziosa che dobbiamo valorizzare, far vivere, far gioire al territorio. Sì, stiamo parlando sicuramente dell'area termale come bacino termale tra i più grandi d'Europa, quindi non è proprio da considerare. Mi dicono che abbiamo un problema col suo microfono, quindi le passo il gelato dello sceriffo. Eccolo gelato. qua, prego. No, stavo dicendo appunto che stiamo parlando del bacino termale più grande d'Europa, quindi come area, ed è sicuramente importantissimo perché insomma, parlavo adesso con il presidente del consorzio, mi diceva appunto che i nostri alberghi sono pieni, quindi abbiamo fatto l'overbooking e questa è una grande soddisfazione perché vuol dire il lavoro fatto dai consorzi, anche dagli operatori turistici e quant'altro hanno avuto e stiamo vedendo i risultati, quindi sempre parlando nella sinergia, sempre parlando di lavorare assieme, sempre parlando di fare rete. E io ritorno sempre, onorevole Rusante, sempre a quel puntino, perché pensate solo milioni di presenze turistiche alle terme
e abbiamo una carenza di collegamenti. Noi non siamo collegati con l'aeroporto, per arrivare in aeroporto abbiamo bisogno... No, ma nemmeno Venezia non è collegata con l'aeroporto, non è il problema, e quindi questa è una carenza che non è da poco, è una carenza importante che dovrebbe essere magari presa in mano, e sicuramente io, cioè, su questo penso di non avere dubbi. Io penso che la Regione abbia anche questa sensibilità del collegamento. Poi adesso comune, Regione, poi c'è sempre quelle tra Venezia e la Regione Veneto. So che ci sono stati dei problemi, ma però il territorio delle terme in questo momento, diciamo, ecco, vuole essere protagonista, vuole essere, anche perché noi, tantissimi nostri turisti vanno a Venezia, quindi vanno al Carnevale, vengono giù e vanno al Carnevale. Ma certo, quando all'estero ad un turista straniero, Angela Stoppato, noi parliamo di un settore termale che è a 20 minuti da Venezia, quindi assolutamente adiacente, potrebbe essere, è quasi considerato un'unica area, un unico territorio, potrebbe essere un'unica città, se pensiamo agli Stati Uniti e alle distanze che hanno, ma